Di meri bianchi, passione vestita di bianco, affondo le mani in una coltre bianca di un sogno invernale. La neve dipinge di bianco la mia passione, sentiero innevato di pensieri, impronte di leggere carezze. Osservo rami cristallini, risplendono di te. Vorrei essere luce, vorrei essere vento, vorrei essere acqua, vorrei correre in nuvola rosa, raccogliere gocce di stelle da una terra muta. E se a poco a poco tu mi dimentichi, io ti dimenticherò, cercherò un altro cielo, un altro mare, dove ogni onda si ripete in ogni ora, in ogni giorno, e ancora mi nutrirò del tuo amore. Grazie a tutti. Grazie a tutti.